Benvenuti amici, io sono Salopimpo e oggi ritorniamo su Find the Alien E torniamo su questo gioco perché probabilmente in questo episodio lo finiremo Quindi vediamo, vediamo Continuiamo la caccia agli alieni, continuiamo a fare i men in black noi E poi come sempre mi raccomando supportate serie e canale a 100 mi piace Eccolo qua, il primo l'abbiamo trovato E allora muori, ci è brutto essere, muori Sono tre, sono due gli alieni qua Dov'è l'altro? Eccolo qua, non applaudire perché tanto ci vai a morire Non applaudire più, non sprecare le più energie You win, oh, perfetto E probabilmente oggi finiamo il gioco perché siamo fatti due episodi già E stiamo praticamente a buona strada per finirlo Tanto start, dove siete? Che fate qua? Vi state allenando i monaci? Vi state allenando... C'è un monaco alieno, intruso Muorici Non uccidere i tuoi colleghi Allora tu, tu sei alieno, tu sei normale E non fate yoga, non fare yoga Gli alieni che fanno yoga proprio non si possono guardare You win, andiamo al prossimo Veloci, veloci che voglio finire il gioco Voglio vedere se c'è un finale in questo gioco Forza Allora, dove siamo? Che siamo? Siamo al parco ovviamente Che sta da fare? Che, che... No, vabbè, che giunta? Come lo, come lo prendo io? Quello al centro? Intanto colpisco lei Così gli umani scappano E mi liberano l'alieno centrale Muorici Brutto essere Fatto, fatto, fatto Next level Forza Forza spediti Che? Dove siamo qua? Diamo... Ah, qua ci sono gli UFO Diamo la caccia agli UFO Tu sei un UFO? No Tu sei un semplice uccelletto Tu sei un UFO? Dov'è l'altro? Qua Tu sei un UFO? No Voi siete UFO? No Non ci sono niente in questo posto Vi siete sbagliati Oh, oh, sì Eccolo qua Ti nascondo Ma dov'è che si nasconde? Scusa Proprio si mimetizza Si trasforma addirittura You win Ok Andiamo al bonus level Dovremmo cambiare Posto Postato Mamma mia Che è? UFO Tap to start Qua dovrebbe... Perché raga? Dovrebbe essere salve Libera l'umana Libera l'umana Brutto essere Liberate l'umana E quella è l'amica mia Muorici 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 Liberate la mia amica Che devo uscirci stasera La portaccia è fuori Avanti su Non mi rapite le fidanzate Per favore Fidanzate amiche Ok Tu number one Number two And number three Fox Liberata Uno Soltanto lei Perché lagga oggi? Non ha laggato mai sto gioco Allora Ah, infatti Due Tre Gabbiano Giustamente Quattro Altro gabbiano Cinque E sei E sette Piratino Perché fate tutti così? Il gabbiano non fa così perché non ha le mani Altrimenti lo farebbe pure Quella Quella fa Nove Dieci Undici addirittura Undici record Nuovo record dei cittadini salvati Benissimo Benissimo Parco liberato Parco liberato Ok Potremmo Potremmo riuscirci a fine del giro 64 su 87 Forza veloce Allora Veloce Non perdiamo altro tempo Tap to start Che state a fare? Che coltivate i pomodori Non li coltivate Che poi Che? L'amica No Questi non Dove siete? Brutti alieni Non vi nascondete Tra le coltivazioni Per Tu Che ti fai lo spaventapasse Non te lo fare Scappate Scappate Finché siete in tempo Che stanno arrivando gli alieni sulla terra Sono già arrivati Noi cerchiamo di Farli Di mandarli via Noi li mandiamo via Io faccio il man in black In questo gioco Allora Tu sei alieno No Voi siete alieni Oh Tu muorici Gabbiano Malefico Tu appollaiato qua No Tu si Gli UFO che si trasformano in gabbiani Allora You win Oh Veloci Veloci al prossimo Veloci al prossimo Dai Veloci che voglio vedere il finale di questo gioco Tap to start Qua Fra i girasoli Vi nascondete Eh come siete Tu no Non mi versi di me Mi fai paura Tu Muorici allora Eh È bello che mi viene in faccia Tu Tu no Tu si Tu no Tu no Tu Si Ecco qua Trovato Non te ne andare a zonzo Perché ti colpisco Aspetta Non vi nascondete Perché tanto vi vedo Vi vedo Fatto Andiamo al prossimo Veloci Veloci Voglio vedere il finale di questo gioco Se esiste un finale Tuttavia Jump to start Dove andiamo Andiamo in barca Andiamo a fare un giro in barca Trova gli alieni Allora tu sei alieno No Tu sei alieno Si però Eh Hai la barca rotta Affonda allora Lo rompere le scatole agli umani Gabbiano UFO UFO Muorici Ok Tu No Quello corre Voi Che state pescando Non Dizia che tu Tu hai gli occhiali Dovresti vedere che è un alieno Avanti Su Concentrate un po' Nell'osservare la gente Ok Fatto Next level Forza Forza che finisco il gioco Jump to start Tu sei alieno Ti vedo Trova il tuo cappellino Quanti soldati Tu sei alieno No Tu sei alieno però Eh Eh Levati Sergente Che sta a fare Lo sta prendendo a schiaffi Ci sta a fare Levati Dobbiamo farlo Deciditi Lo ammazziamo Tranquillo Non ti preoccupare Poi Qua Perché parli solo con gli alieni tu Tu mi sa che sei alieno Sotto sotto E crepaci tu Oh Non ti andrà a fare il soldato Fatto You win Andiamo al prossimo Bonus level Veloci Veloci Vai Che Vi rapite pure le mucche Non sapete cosa rapirvi per prima Oh Muori c'è alieno Ma le lascia le mucche Quelle erano le mie mucche Sappiate che per colpa vostra Il latte non posso più berlo la mattina Dai Su Fatemi bere Il latte delle mie mucche Veloci pure Togliere Liberatela Liberate Liberate la mia mucca carolina La mia mucca carolina Oh Mucca carolina Riscossa Salvata Ho uno E questo è un bel po' Due Tre Quattro Più lo spaventa passo Vabbè Quattro Cinque Con la donzella Che c'è dall'altra parte Che cinque E sei E sette col sergente Lì Sette col soldatino Otto con l'altro soldatino Nove col piratino Dieci con E undici col gabbiano Undici Adesso ne liberiamo undici a botta Praticamente Forza andiamo al prossimo stage Farm liberate Ok Possi un po' Veloci Veloci Che voglio finire questo gioco Veloci Perché siete così lenti Dove siamo adesso Ce ne ritorniamo in casa Al calduccio Tu sei alieno Tu che No Tu No Sul cammino No Eccolo il polizio Che stai da fa con briccola Vi state azzuffando Tu sei alieno Brutto poliziotto Maledico Ok Andiamo al prossimo Dai Su veloce Veloce Con questi pulsanti Fateli apparire velocemente Allora Time to start C'è qualcuno qui Sappiate che Eh A scuola A scuola ci sono sempre gli alieni La maestra Un classico Che è Cambiamo gli alieni Lo sta possedendo Ah ecco Perché Dobbiamo prendere bene la mira Altrimenti uccidiamo la maestra Il corpo ospite Andiamo al prossimo Forza Veloci Veloci Come una marmotta Spedita sullo spazio Allora qui No Qui no Sul cammino La pianta È un classico Un classico Sulla pianta grassa Ce l'alieno Sempre Sempre e comunque Andiamo al prossimo Dai su Veloci Veloci Che voglio completarmi il gio Non lo so Se ce la facciamo oggi A completarlo Ma presumo di sì Non mancano tantissimi livelli Allora Dove Dove siete Alieni Non vi nascondete Tanto vi scovo Eccolo là Lui No Lui È uscito dal bagno Lei no Lui no Lei no Questa no Non ci sono alieni In questo posto Si nasconde da qualche parte Eccolo là Trovato uno Number one Muoricci Ok Tu E tu Perfetto Raggiungi l'amico Va Fatto Fatto You win Andiamo al prossimo Dai Veloci Su Che poi siamo al bonus level Abbiamo completato anche quest'area Che c'è una scimmia Due scimpanzè Non è che siete alieni voi Gemmed Ma come gemmed Tap Zappo Alien Qua Ah Creava interferenza Quella affare lì Tu sei alieno Tu non mi sembra alieno Non riusciamo a vedere lo scheletro Però Dello scimpanzè Però dico L'alieno lo vediamo Va bene così Poi Tu Tu Ovviamente tu Fatto Fatto Abbiamo adesso anche le antenne che interferiscono Grande così Bonus level Sempre nel laboratorio dell'Umbrella Umbrella Corporation Tu sei alieno Ovviamente tu ti siete alieni qua Mori Into the raw earth Tranquillo Vi sto facendo visita Non vi preoccupate Sto facendo visita alla vostra base Un giro di ispezione Per salvare i miei amichetti umani Miss Ma come miss Che lo prendo in faccia Ma come miss Ok Qua Ne vengono ancora Intruder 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 Mi ricorda Ice cream Intruder Intruder Allora Poliziotto Il tizio che fa così Cactus Giustamente Il tizio di nuovamente che fa così E poi la tizia che fa così Lo scimpanzè Tutti Tutti che fate così Tutti che siete andati Alla stessa scuola di ballo Giustamente Fatto anche questo Ma che dite Ci riserviamo un altro episodio Ci riserviamo un altro episodio Quelli ce li faremo al prossimo video ragazzi Ci mancano gli ultimi sette citizens Dopodichè Abbiamo completato appunto il gioco Lo faremo al prossimo video Voi come sempre Mi raccomando lasciate un bel like Iscrivetevi al canale Se siete iscritti Attivate la campanella E per oggi è tutto Al prossimo video Oggi siamo su Broken Veil Gioco in stile Little Nightmare Cioè Little Nightmare ragazzi Peccato che non riusciamo a guardare qua la faccia Signori È mia moglie Grazie a tutti Grazie a tutti